variegando con strisce di luce le nubi orientali e l'oscurità così chiazzata barcolla come ubriaca, allontanandosi dal sentiero del giorno. Ora, prima che il sole mostri il suo occhio incandescente che rallegra il giorno e asciuga l'umida rugiada della notte, io devo riempire questo cesto di vini con erbe velenose e fiori dai succhi preziosi. La terra è madre della natura, ma è anche la sua tomba, e ciò che in lei è fossa è anche utero, e figli innumerevoli usciti dal suo utero li vediamo succhiare naturalmente al suo petto. Molti si distinguono per essere ricchi di molte proprietà, nessuno che ne sia privo, eppure tutti diversissimi. Grande è la virtù che risiede nelle erbe, nelle piante, nelle pietre e nelle loro stesse essenze, perché non vi è niente di così vive che vive sulla terra che non restituisca alla terra qualcosa di buono, e nessuna cosa buona che usata malamente non si ribelli contro la sua stessa natura e diventi cattiva. Sì, del resto la virtù stessa diventa vizio se male applicata, e il vizio a volte può essere emendato con una buona azione. Sì, dentro la tenera pelle di questo fragile fiore c'è insieme un potente veleno e un potere curativo, perché se inalato col suo profumo conferisce un benessere a tutto il corpo, se ingerito blocca assieme al cuore tutti i sensi. E dico tutti. Due poteri, dunque, sono accampati nelle erbe, ma anche nell'uomo: la grazia e la malvagità. E dove predomina il peggiore, ben presto il cancro della morte divora tutto. Padre! Benedicite, che lingua mattiniera mi saluta così dolce. Figliolo, è sintomo di una mente malata dare l'addio così presto del tuo letto. Questa tua levataccia mi garantisce che ti sei alzato chiaramente per qualche disturbo mentale. Oppure, se non è così, ecco la diagnosi. Questa notte Romeo a letto non c'è proprio andato. L'ultima è quella giusta. Dio ti perdoni. Ma il mio riposo è stato più dolce delle altre notti. Sono stato ad un banchetto in casa del mio nemico, dove ho ferito chi mi ha ferito.
Il rimedio per tutte e due sta nel vostro aiuto e nella vostra santa cura. Sii chiaro, figliolo. Usa parole semplici per quello che vuoi dirmi. Se tu ti confessi con gli indovinelli, io cosa faccio? Cosa faccio? Ti assolvo con un rebus. Allora, sappiate semplicemente che il caro amore del mio cuore è la bella figlia del ricco Capuleti. Come lei è il mio amore, io sono il suo, e tutto è combinato, tranne quello che dovete combinare voi col sacramento del matrimonio. Quando, dove e come ci siamo conosciuti, corteggiati e fatti la promessa, vi dirò strada facendo, ma una cosa ve la chiedo, una sola cosa, padre, che voi acconsentiate a sposarci oggi? San Francesco beato. Che cambiamento è questo? Rosalina, che tu amavi così tanto, già dimenticata? Allora, l'amore dei giovani non risiede nel cuore, ma negli occhi. E quel mare di lacrime che ha bagnato le tue guance, i maciate per Rosalina, e i singulti, i sospiri, sei cambiato, eh? Ma sai che cosa sei tu? Tu sei una banderuola del vento, ecco quello che sei tu. No, non ti aiuterò. Però questa vostra unione potrebbe rivelarsi così felice da trasformare il rancore delle vostre famiglie in puro amore. Ti assisterò. Andiamo. oh, via subito! Piano, prudenza. Chi corre verso il matrimonio inciampa nel monte di Venere.